Nessun problema, grazie a voi. Era previsto un l'informazione collegamento alle libera sempre a 8:45, siamo disposizione. slittati un po' più in là. Allora, ci sono novità, lei è vicepresidente della Commissione per la semplificazione, componente della Commissione Ambiente, Territorio e Lavori Pubblici. Ci sono novità per quanto riguarda, se non vado errato, la questione degli autovelox. Di che si tratta, onorevole Boff? Si tratta fondamentalmente di una sentenza che ha fatto da spartiacque, che è la sentenza 10.505 del Tribunale di Treviso del 2024, sentenza della Cassazione, che dice fondamentalmente che l'autorizzazione dell'autovelox non corrisponde ad omologazione. Gli apparati fino ad oggi installati avevano un'autorizzazione da parte del prefetto e poi avevano le tarature, cioè l'azienda che li installava faceva le tarature. In base alla taratura veniva scritto sul verbale che lo strumento era stato tarato con dispositivo in data del. Invece la sentenza dice no, ci vuole l'omologazione, che in realtà oggi non esiste come criterio, tant'è che adesso è stato proprio con questo decreto è stato istituito un tavolo tra Ministero dell'Interno e gli enti locali proprio per stabilire quali devono essere i criteri dell'omologazione di questi impianti. Quindi in modo che ci sia anche la garanzia per chi poi prende la multa che quello strumento rispetti delle caratteristiche e dei criteri di misurazione che sono oggettivi. Questo ci sta, voglio dire, perché la garanzia va anche poi per chi prende la multa. E ci sta anche il fatto che se uno prende una multa perché ha infranto una regola, cioè non c'è nulla da contestare. Io devo dire che negli anni ho sempre preso poche multe, ma quelle poche che ho preso le ho prese sempre perché ho fatto un'infrazione, non ho mai preso una multa a ragion per non aver veduta, fatto diciamo. nulla. Quindi questo va preso di assunto, però poi dobbiamo anche stabilire un'altra regola, perché dobbiamo dire che un'altra cosa, che è quello che poi prevede il codice della strada, che non possiamo avere gli strumenti per fare cassa semplicemente, perché è altresì vero che noi dobbiamo rispettare le regole, ma la regola del codice della strada dice che le strade extraurbane devono essere a 90 all'ora. Quando un ente pubblico mi chiede che in un certo tratto di quella strada chiede ad ANAS la riduzione di velocità da 90 a 70 e guarda caso in quel piccolo tratto di strada mi installa l'autovelox, io sono automobilista, leggo il codice della strada, so che posso percorrere quella strada a 90 all'ora perché c'è scritto sul codice della strada, poi a un certo punto mi trovo improvvisamente un cartello 70, mi trovo l'autovelox subito dopo, ci cado dentro come un pesce perché non posso fare la frenata repentina e subito dopo la strada torna a 90. Allora voi capite che questo è un tranello per l'automobilista, non è prevenire l'incidentalità o è semplicemente fare cassa, voler far cassa e voler fare il bilancio del comune sulle spalle dei contribuenti. Questo non va bene. Va bene un autovelox installato davanti a una scuola in corrispondenza di una piazza. Nei centri urbani, noi abbiamo molti centri urbani che sono attraversati da strade ad alto scorrimento e lì ci sta che la velocità sia anche controllata elettronicamente in modo che la gente vada piano, perché c'è la commistione fra il pedone, l'automobilista, il bambino che può uscire in strada, eccetera, e quindi è importante che lì ci sia un maggior freno della velocità su quei tratti di strada. Però molte volte i prefetti non autorizzano l'installazione degli impianti di questo tipo all'interno dei centri abitati, dove a nostro avviso invece sarebbe molto più importante ci fossero, come ad esempio in paesi come l'Austria. Se lei percorre i centri urbani dei paesi austriaci, ad ogni entrata, ad ogni uscita del centro urbano c'è l'autovelox installato, quindi tu sai che quando entri nel centro urbano devi andare piano, perché se non vai piano la multa la becchi sicura. E ci sta, ma in una strada a scorrimento, ripeto, ridurre la velocità appositamente per installare l'impianto, questo non va bene e questo va regolamentato perché, ripeto, gli strumenti per fare cassa ci sono e basta guardare i bilanci dei comuni che hanno questo tipo di infrastrutture installate. L'esempio più plastico è quello del comune mi sembra Livigno, un comune del Bellunese, comunque, dove ad un certo punto su un passo dove non c'è praticamente nessuno, è un passo alpino, fondamentalmente questa apparecchiatura genera quasi 800.000 euro all'anno perché è installata proprio in cima a questo passo dove molto spesso è praticato dai motociclisti, eccetera. Ripeto, partiamo dall'assunto che bisogna rispettare i limiti, però è chiaro che non ci troviamo in una situazione dove abbiamo bambini che attraversano la strada. Certo. Va moderata, però uno strumento di installato in un posto del genere, è chiaro che è per fare cassa, non vedo altro scopo preventivo, altro scopo.
Per concludere la nostra brevissima conversazione, intanto grazie per questo aggiornamento e questa notizia, potremmo dire che se i comuni avessero il federalismo fiscale applicato, forse ricorrerebbero meno a queste trovate per fare cassa, no? Ma io parlo con una regione che ha un residuo fiscale di 20 miliardi, voglio dire, con 20 miliardi in più per i nostri comuni, per i nostri enti locali, sicuramente non avremo bisogno di nulla. Fatto salvo che comunque questi dispositivi, se installati in modo corretto, hanno comunque un effetto anche sulla sicurezza stradale, quindi io non voglio negare questo. È chiaro che Certo. dove vengono utilizzati in maniera corretta salvano vite e fanno sì che in quelle tratte la gente vada più a piano e rispetti le regole, perché il rispetto delle regole è la base di tutto. Cioè, sì, se noi rispettiamo i limiti, se tutti rispettassero i limiti ovunque, probabilmente avremo molti meno morti sulle strade e molti meno incidenti. Questo penso sia fuori da ogni dubbio. Allora, io ringrazio per questo piccolo ma chiarissimo focus l'onorevole Gianangelo Boff, deputato trevigiano di Vittorio Veneto della Lega. Grazie onorevole Boff, buona giornata, buon lavoro. Grazie, buona giornata a voi e grazie ancora per l'informazione libera che date. Grazie. Qui Parlamento. Allora, adesso dovremmo essere in grado, chiedo conferma anche alla regia, Francesco in regia, di collegarci con Alessandro Morelli, quindi sigla, l'Italia da fare e poi mettiamo a frutto questi 15 minuti che abbiamo a disposizione nella maniera migliore, come sempre. Va ora in onda l'Italia da fare, il punto sulla politica economica con Alessandro Morelli. Ed eccoci qua con Alessandro Morelli che, volgendo l'anno verso la fine, si occupa